Benvenuti, oggi è venerdì 27 settembre 2024. Il sole sorge alle 6:51 e tramonta alle 18:50. La luna si leva all'1:27 e cala alle 16:34. Oggi la Chiesa festeggia San Vincenzo de Paoli. Il nome Vincenzo ha origine latina e significa vittorioso. La Giornata Mondiale del Turismo è una ricorrenza celebrata il 27 settembre di ogni anno. Celebrata per la prima volta nel 1980 dall'Organizzazione Mondiale del Turismo, la data venne scelta in coincidenza delle commemorazioni di una pietra miliare del turismo internazionale, il 10° anniversario dell'adozione degli Statuti del 1970. Il turismo viene definito come un fenomeno sociale, culturale ed economico che implica il movimento di persone verso luoghi o paesi al di fuori del loro consueto ambiente per scopi personali o professionali. Auguri per i suoi 58 anni a Lorenzo Cherubini, in arte Giovanotti. Diventato famoso come cantante funky hip hop alla fine degli anni 80, lanciato da Claudio Cecchetto, si avvicina gradualmente alla world music, per poi virare verso lo stile cantautorale italiano. È noto anche per il suo impegno sociale e politico come pacifista e sostenitore di Emergency e Amnesty International. Buon compleanno anche a Luca Parmitano, astronauta nato a Paternò 48 anni fa. Dopo gli studi a Catania è entrato in aeronautica, dove una brillante carriera gli ha permesso di essere il primo italiano al comando della Stazione Spaziale Internazionale, ma anche il primo a effettuare nel 2013 una passeggiata spaziale. Infine, buon compleanno a Francesco Totti, oggi 48enne. Considerato uno dei più grandi calciatori italiani di tutti i tempi, ha raggiunto 250 reti in Serie A, secondo solo a Silvio Piola. Occupa la 75esima posizione nella speciale classifica dei migliori calciatori del XX secolo, pubblicata dalla rivista World Soccer. E nel marzo del 2004 è stato inserito da Pelé nella FIFA 100, la lista dei 125 migliori calciatori viventi. Larry Page e Sergey Brin, studenti dell'Università Californiana di Stanford, fondarono l'azienda il 4 settembre del 1998, ma è il 27 settembre di quell'anno che viene considerato il giorno della nascita di Google, a causa del record di pagine indicizzate. Il motore di ricerca è diventato il sito internet più visitato al mondo e quei due studenti ora sono tra gli uomini più ricchi del pianeta. Oggi parliamo del grafene. Le proprietà di alcuni materiali che usiamo sono davvero strabilianti e molti di questi si trovano in natura. Ad esempio, il grafene è costituito da strati di grafite con lo spessore di un atomo ed è più robusto dell'acciaio, buon conduttore di elettricità, trasparente, flessibile e leggerissimo. Basti pensare che un unico foglio di grafene può reggere un gatto pesante 4 kg, ma di per sé pesa meno di un baffo di un gatto. Buongiorno ai 12, oggi una splendida luna e leone illumina lo zodiaco, vediamo i 12 come reagiscono. Ariete, ottima giornata per voi, l'umore risale, una luna in trigono solleva decisamente il livello emotivo ed è proprio in questo momento così ricco di emozioni che oggi trascorrerete una bella giornata. Toro, luna di quadratura per voi e Venere in opposizione, cominciano a venire i nodi al pettine rispetto a tutta una serie di relazioni che forse hanno bisogno di essere affrontati con meno foga, con meno aspettative.
Gemelli, la giornata di oggi è la prima di una serie che vi porterà bene proprio perché il vostro pianeta è in trigono ed è congiunto al Sole, quindi energia intellettuale per i gemelli notevole. Oggi peraltro una buona notizia potrebbe proprio allietare l'ambito lavorativo. Anche in famiglia si prevedono delle comunicazioni affettive decisamente molto più appaganti e morbide. Cancro, la giornata di oggi prevede un Mercurio di quadratura e l'abbandono della Luna che lasciano solo il vostro Marte che per un po' starà buono visto che un accordo con un bellissimo trigono di Saturno lo rende stabile e lo concentra soprattutto nel vostro ambito lavorativo, ambito in cui dovete dare un po' di più. Leone, la giornata di oggi si avvale della caratteristica della mercurialità del vostro astro, il Sole, ovvero una giornata bellissima in cui potete di nuovo uscire a comunicare. La Luna oggi, tra l'altro, è nei vostri gradi, vi rende un po' protagonisti della scena. Utilizzate tutta questa luce, tutta questa comunicazione per tornare di nuovo in scena da protagonisti. Vergine, Mercurio vi ha abbandonato e non è rimasto nessun pianeta nei vostri gradi. Quella leggerezza che tanto aspettavate oggi sembra essere finalmente arrivata. Qualche retropensiero sicuramente con una luna nei gradi del Leone che vi rende un po' più romantici, intuitivi, nostalgici forse di qualcosa. Chiaramente avete la sensazione per adesso di sentirvi soli ad affrontare tante responsabilità. I pianeti vi hanno dato tanto in questo momento, quindi dimostrate adesso la vostra efficienza in maniera serena e pacata. Bilancia, la giornata di oggi è una giornata che vede degli stupendi trigoni doppi sia di Mercurio che di Sole sia con Urano che con Plutone. Grande capacità di voi Bilancia di capire benissimo dove sta il problema e di risolverlo. Ottime notizie che arrivano tramite mail, quindi occhio alla comunicazione, grandi soluzioni e rivolgimenti che riguardano la vostra vita. Bolle in pentola, qualcosa di carrieristicamente molto ma molto interessante. Scorpione, giornata oggi che prevede la quadratura della Luna con la bella Venere nei vostri gradi che a sua volta quadra con Plutone, quindi cosa è venuta a galla in termini affettivi e familiari? E delle dinamiche che dovevate prima o poi affrontare. Il vostro intuito, come vedete, non vi ha certo tradito, ma adesso bisogna prendere degli accordi per salvare il salvabile. Sagittario, giornata oggi che prevede la carezza della Luna in trigono e con Mercurio che ha dismesso la quadratura amico assieme al Sole in Bilancia, finalmente comincia a girare un po' meglio. Ecco, l'opposizione di Giove è sempre un po' difficile da gestire per voi, il vostro pianeta è ancora in Gemelli, ma sicuramente tutti gli altri pianeti hanno smesso di farvi dispetti, quindi godetevi questo momento di leggerezza. Capricorno, la Luna ha dismesso la sua opposizione, passa il Leone, abbandona il Cancro, rimane solo quel Marte iperattivo che vi chiede comunque di intervenire sempre al lavoro. Le pulsioni però attrattive, grazie anche alla simpatia di Venere ai vostri gradi per adesso, sono a volte un po' difficili da gestire. Acquario, la giornata di oggi è una giornata che prevede la Luna in opposizione. L'umore probabilmente potrebbe subire un calo e decisamente forse qualche aspettativa è venuta un po' meno. Cercate un po' di ridimensionare un po' la portata di quanto vi aspettate dalle cose delle persone. Vedrete che comunque l'ottimo periodo che Sole e Mercurio con la loro forza vi regalano vi porterà fortuna e anche grande affermazione. Pesci, una giornata oggi che prevede lo spegnimento del trigono dal Cancro della Luna, ma che vi lascia in compagnia di quello stupendo con Venere di cui godete a piene mani. Oggi comunque siete sereni e ancora convinti delle vostre decisioni che manterrete con un tono molto ma molto elegante.
Per 2000 anni la lingua dell'antico Egitto era rimasta uno dei più grandi misteri non svelati. Il 27 settembre del 1822 a Parigi fu presentato per la prima volta lo straordinario risultato degli studi dell'archeologo francese Jean-François Champollion. Analizzando la celebre stele di Rosetta, aveva finalmente raggiunto delle conclusioni che nessun altro linguista aveva intuito nei 2 millenni precedenti, decifrando e dando un valore fonetico ai geroglifici degli egizi. È interessante notare come in lingue diverse alcuni significati siano resi in modo simile. Quello che noi italiani esprimiamo con "è andato via come il pane" per indicare qualcosa che è stato venduto velocemente in grandi quantità, in inglese viene reso con "sell like hot cakes", dove al posto del pane troviamo le torte calde. Insomma, sempre di cibo si parla. Non perdete l'opportunità di restare sempre aggiornati con i nostri video. Iscrivetevi e attivate le notifiche per non perdere nessun nuovo contenuto. Soprannominata Casanova al femminile, Maria Johanna Bersfeld ha vissuto una vita piena di avventure e di amori. Bellissima, a 15 anni va in sposa a un mercante di Amsterdam, da cui avrà 2 figlie. A 20 anni divorzia per infedeltà, spendendo il resto dei suoi anni al seguito delle campagne napoleoniche, o meglio dei generali dell'imperatore, per il quale tra l'altro svolge anche funzioni di informatrice. Ci salutiamo con la frase del giorno. Vale la pena vivere solo per le cose per le quali vale la pena anche morire. Che abbia inizio il weekend, continuate a scoprire i posti che la nostra amata Sicilia ci offre. Vi auguro una buona giornata. Ci vediamo domani.